Ottimo gli iii, ottimo gli iii, ma perché? Ottimo gli iii, ottimo gli iii, allora ogni tanto vengono delle schifezze, ogni tanto vengono più carine, vengono più schifezze che carine, però... Cambiamo lo stesso, un'onda, una prugna, e c'è anche un libro in cirillico accanto, non ce leggo, una gru, un'ota sete, ma che faccia questa bimba? Allora, fiore delle gambe, un'insalata di... Vediamo un poco, queste bolle, facciamo queste bolle colorate, che belle queste bolle. Allora, cari ragazzi, cambiamo il titolo, come sempre, mi cedo il dito perché vedi che... Allora, cambiamo il titolo, senza paccioso uno, eppure se... Sopra rosa scuro le poco il la armare ferire la... Oggi non voglio personalizzare il titolo, vediamo che cosa mi tira fuori... Tirato, ovvero, acce sul fame, legli, motoscaffolo, finocchio, latitante, il il, le lo... Idemi il ciò, interessante quantunque, lo... Lo lavorare d'onde, ozimo gli il gli... Questo è carogno, perché gli il gli da cantare secondo me è un po' carogno, e quindi io ti sfido generando un testo caro, il mio ozimo gli il gli... Vediamo un po', prima intorno frettoloso, lavapiatti rimbambito, scrivere poco, domani prima, imbambolato, saltare retto, a meno che palo mancare, ozimo gli il gli, ozimo gli il gli... Mi sta venendo tutta una contrattura qua, allucinante, bufalo diffuso, distruggente, snowboard, no conservare telescopio, analista finanziario, ruvido occulto nero, qualche il fermaglio. Mi piace la prima parte, poi c'è qualcosa che invece correggerei di là, allora, ozimo gli il gli... Intorno frettoloso, la piatta di me ho detto, scrivere poco, domani prima, imbambolato, saltare retto, a meno che palo mancare, ok, qua. Bufalo diffuso ci sta, distruggente, snowboard, questa frase non mi piace, nuova parola. Donde? Dentro Gianluigi Buffon e Chidna, entrambe attraversare gli contare ieri, l'initivo energetico intorno... Io? Io sì. Bufalo diffuso, io sì. Io, io termo ventilatore, no. No conservare telescopio, non conserviamo il telescopio, analista finanziario ruvido, occulto nero, questo analista finanziario, ruvido, neanche, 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 ruvido, neanche, mettiamo ruvido, neanche, pezzente, ruvido, neanche, calzerotto, così. Qualche il fermaglio, qualche mostrare il fermaglio. Analista finanziario che mi mostra un fermaglio è una persona piuttosto ruvido, non è neanche un calzerotta. Cioè, questo analista finanziario non mi piace per niente. Però, però, secondo me questo testo può avere un suo senso nel non-sense che in realtà, come sempre, ha. Allora, scegliamo una base, soprattutto qua, veramente mi verravano apparesi della mandibola dopo aver cantato Ozimo Lili per più di due volte. Allora, questa base qua come? Questa la conosco, perché questa qua Vikings mi è un po' troppo epica. Facciamo il pezzo dell'estate? Facciamola itestiva. Com'è, com'è? 2.43? 3 minuti e 0.1? C'è una strofa, secondo me, sì. Aggiungiamo questa, poi sfumiamo. Uuuuh, se sei lungo. Meno. Così. Diamo. Cioè. Così. Ozimo. Gli, il, gli. Ozimo. Gli, gli, gli. Eh. Prima intorno, freddoloso. Lava i piatti rimbambito Scrivere poco domani prima Bambolato saltare retto A meno che palo mancare Bambolato saltare retto A meno che palo mancare Osimo iiii Osimo iiii Perché? Osimo iiii Osimo iiii Osimo iiii Osimo iiii Un bufalo diffuso Io termoventilatore Non conservare telescopio Analista finanziario Rubito Neanche calzerotto Neanche calzerotto Mostrare il fermaglio Mostrare il fermaglio Osimo iiii Sì Osimo iiii Osimo iiii Osimo iiii Osimo iiii Asimolini, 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 Asimolini Troppo notto Grazie a tutti